Rieccoci a Primus Inter Pares, appuntamento al mercoledì, gruppo TV7, siamo in diretta sulla pagina Facebook, ospite, avete visto, l'assessore regionale alle attività produttive Roberto Marcato. Nella seconda parte di Primus invece avremo Antonio Dodi, che è uscito alle ribalte per via appunto di quello che è successo nella campagna elettorale, nell'imitazione che ha fatto ai giornali, quindi cerchiamo di capire perché mi fa così. Perché è stato un errore, senza ombra di dubbio, e non è nemmeno colpevole lui, perché tra l'altro come dire, mi sembra che sia anche un attore, quindi lui fa la sua parte. Quell'imitazione che poi è dissacratoria, così insomma, fatta a una cena fra pochi amici, vabbè, insomma, non che dico qua imitazione che fa da me, quindi non è un problema, si ride, si scherza. Io non ho mai visto nessuno che la imiti. Beh, pubblicamente no, per forse che ha pure già do engane, ma però no, insomma come satira, insomma. sì, ma no, beh, mi dice tutto, cioè chiama bulldog, non so che. Sì, detto sì, ma l'imitazione è diversa. Sì, comunque cioè, insomma, la presa in giro Crozza sì, Fazzaia lo imita, ecco, la presa in giro ci sta, fatta così obiettivamente, cioè denigrare, approfittare di una debolezza dell'avversario, di una debolezza fisica di un avversario politico. Sa di cattivo gusto. Non si fa. Va bene, ne parleremo subito dopo con il protagonista. Senta, ne avevo detto prima, per città parliamo di Tosi. Tosi, faccio una premessa, Tosi ovviamente era del vostro partito, è stato sindaco anche amato di Verona, quindi indiscutibilmente amato. Si è riproposto, ha fatto una spaccatura all'interno, lui ora fa parte di Forza Italia. Non siete riusciti a riconciliare, perché all'interno qualche militante se ne può uscire per dei dissapori, però se i militanti hanno delle qualità o meno, insomma uno cerca comunque di riallacciare i rapporti che si erano interrotti. Era proprio impossibile riallacciare i rapporti secondo lei, e lei cosa ne pensa di Tosi? Ma allora era impossibile riallacciare i rapporti fra Tosi e Sboarina, nel senso che lì si era andati oltre, e credo che anche un eventuale apparentamento il mondo del centrodestra non avrebbe digerito, perché là non si trattava di visioni diverse del mondo, della politica, dei partiti. Lì c'erano questioni personali forti, credo ci siano state anche denunce, querele, quindi cioè, tu non puoi prenderti a sberle fino a mercoledì alle 21, poi alle 21:05 dire siamo sbagliati, siamo amichetti, va ben tutto, perché la gente dice mi stai prendendo in giro. Quindi secondo me alla fine bene ha fatto Sboarina a non fare l'apparentamento, ma per questo motivo. Dopo, se uno guarda come dire, in maniera cinica il tornaconto politico, è chiaro che a quel punto là andava ben tutto, però uno dei motivi per cui c'è disaffezione alla politica è che non c'è più chiarezza, cioè uno non si fida più. Quindi secondo me Sboarina ha fatto bene, anche perché l'apparentamento a mio avviso avrebbe portato poco di più di quello che lui ha fatto. Su Tosi io credo che lui sia un personaggio della fantasia di qualche giornalista, perché francamente cioè, questo è un uomo che aveva in mano la Lega, tutta, aveva in mano il partito, aveva un consenso personale stratosferico, aveva la copertura politica dei vertici del partito, era un intoccabile, è riuscito nell'intento di perdere tutto il consenso che aveva, devastare un partito, costretto a scappare, scortato dalla polizia da un direttivo regionale perché i militanti volevano linciarlo, perdere il partito. Perse le elezioni a Verona una volta, perse le elezioni a Verona 2 volte, perse le elezioni regionali una volta, perse le elezioni regionali un'altra volta. Lui dal 2015 ha perso tutto, tutto. Ma ha perso tutto con un, ripeto, da un punto di forza enorme, enorme. Cioè, se lui fosse stato politicamente intelligente, perché poi io gli riconosco intelligenza a Flavio Tosi, come gli riconosco anche una grande forza lavoro, ma se fosse stato intelligente politicamente, lui era il candidato naturale al centrodestra per il governo. Allora, un uomo che butta a mare tutta questa roba qua, e qualcuno continua a dire ma politicamente ha una forza, è nella testa di qualche giornalista, cioè è un prodotto di fantasia. Dopodiché ha preso anche il 20% di voti, insomma. No, sì, ha preso il 20% dei voti, è stato sindaco per 10 anni, ha preso il 20% dei voti con Forza Italia, sì, ma però vi ricordate, lui diceva
Io andrò al ballottaggio non c'è andato, al ballottaggio. Tutti i campagni elettorali che Peghin diceva vincerò. Ma però non c'è andato, allora, ragazzi, ma io non so, questo è l'unico paese al mondo dove chi perde è un fenomeno. Non capisco. Qui che ha perso, in realtà stai tutti bravissimi. Perché io sono il più votato del Veneto, io sono il politico più votato del Veneto, e tutti, sì, beh, marcato, sì, beh, ma tutti che mi seguono, cosa va a fare? Per carità di Dio. Ma, prima vogliamo vincere qualcosa e poi, no, perché sennò non si capisce. Dopodiché, va con Forza Italia e adesso dice, ma i miei hanno votato centro-sinistra, questo è un leader. E dopo ho visto che in consiglio ci va lui, la moglie e la sorella. Non che va sua Amia perché era marcata, sono portata anche a sua Amia. Cioè, parpoidia questa, per carità di Dio. Cioè, io credo che sia un prodotto della fantasia di qualche giornalista. Beh, però al di là del prodotto è uno che aveva fatto qualcosa, cioè voglio dirle... Ma allora, che lui sia stato un buon sindaco, vabbè, i veronesi l'hanno rieletto con grande consenso, per cui io non ho nulla da dire su di lui come sindaco. Io sto parlando dell'uomo politico, io l'ho visto all'opera dentro la Lega. Ma cosa succede? Non è imbroccata una, cioè ha fatto tutti gli errori possibili che un leader politico può fare. Tipo? Intanto gestiva il partito a suon di espulsioni e commissariamenti. Cioè questo che butta fuori 40 militanti su una mattina. 40 militanti in una mattina e li ha buttati fuori perché qualcuno è andato a dire a lui che nel sacro suol di Pontida, quando lui ha parlato, questi fischiavano. E mica io ho detto, perfetto. Abbiamo le prove che sono questi? Mi effetto vedere le prove? Sì, le abbiamo. Me le fai vedere? Mai viste. 40 persone buttate fuori così. Lui mi ha commissariato da segretario provinciale perché ero bossiano, l'unico in Veneto rimasto, e l'unico che non era suo, mi ha commissariato. Quindi Maroni, che era tosiano, è stato costretto Maroni a far ritornare Tosi indietro e a rimettermi segretario provinciale. Questo è Tosi. Quindi tra lei e Tosi non c'è grande amore, insomma. Ma no, ma io non ho stima politica, a me ne frega niente. Io gli affetti veri li tengo per la mia famiglia, per i miei amici, non è che sto là a preoccuparmi del politico di turno. Io non ho stima politica, zero, non ho nessuna stima politica. E poi è uno che ogni volta che perde trova scuse. Adesso stavolta il cattivo sta marcato, è Zaia, perché hanno detto di no alla sua alleanza. I leader non trovano scuse, i leader trovano vie. Questi qua, putevo se faceva mai andava la mamma a piangere. Dai, insomma, i leader sono leader, qua non siamo di parlare di leader. Fra l'altro domani sera avremo una puntata speciale. Tanti auguri a Forza Italia che ci va a tirare. Ecco, domani sera avremo una puntata speciale proprio e ascolteremo le verità proprio di Flavio Tosi. Sarà ascolteremo le sue verità. Le sue verità, beh, certo, abbiamo lui ospite, domani sera in un speciale di Primus Inter Pares, quindi sentiremo le sue verità ovviamente e quello che ci racconterà in virtù di quello che è successo in quel di Verona, che comunque è un'anomalia incredibile del centro-destra. Comunque, ripeto, solo in Italia chi perde ogni appuntamento elettorale è un fenomeno. Senta, secondo lei il trend della Lega è in diminuzione, cioè ovviamente quelli che se domani si dovessero andare a votare difficilmente Zaia riuscirebbe a tirare le sue grandi qualità, delle grandi bravure che condivido pienamente, però difficilmente riuscirebbe a ottenere quel voto lì. Secondo lei sono ancora in calare finché non ci sarà un cambio di rotta, oppure si sta fermando e poi c'è la risalita? No, io l'ho detto in maniera molto chiara. Cioè, se noi abbiamo... Quindi ha paura delle regionali delle No, io ho detto una cosa molto forte. Noi il 12 di giugno abbiamo perso la Regione Veneto. Cioè se noi non reagiamo e non mettiamo i ferri in acqua... Prima l'anno prossimo c'è Vicenza e Treviso, credo. C'è Vicenza e Treviso. Quindi, l'anno prossimo abbiamo Vicenza e Treviso e le politiche. E poi fra 3 anni abbiamo le regionali. Beh, le regionali staremo a vedere. La scadenza naturale, quella è. La scadenza naturale è quella, però io ho idea che le avremo prima le regionali. Comunque quella è. Allora dico, per carità, se noi non ci rendiamo conto, allora io sono un ottimista nato e non ho paura degli appuntamenti elettorali, anzi mi galvanizzano.
però è del tutto evidente che qualche elemento di contatto con il popolo si è interrotto. Noi dobbiamo riannodare questo rapporto con il popolo, che è il nostro popolo. Noi siamo un partito popolare. In Veneto la Lega è quasi una sorta di religione, quindi dico, perché abbiamo queste difficoltà? Qui magari la ricetta è molto semplice, cioè, fermi, tranquilli, respiriamo un attimo, cerchiamo di capire cosa è successo e cerchiamo di capire perché abbiamo questo calo di consenso e rimettiamoci in discussione e ripartiamo. Io sono convinto che ci riprendiamo il consenso che meritiamo, non ho nessun problema da questo punto di vista, perché i dirigenti sono quelli, eravamo bravi prima, saremo bravi adesso, cosa si è cambiato? Dobbiamo solo riannodare questo rapporto con il popolo. Secondo lei riprendete indipendentemente dalle prossime politiche, cioè se rimanete nel governo, secondo lei si rafforzerà la Lega, oppure è meglio andare all'opposizione e avrà più consensi come Fratelli d'Italia? Adesso, questa è una decisione che spetta ovviamente a Matteo Salvini. Io do la mia visione. Oggi uscire dal governo la gente non capirebbe, cioè dire allora si entrerà perché? No, io sono perché si resti al governo, ovviamente si resti al governo per fare cose. Cioè, Salvini ha già posto il tema della bolletta energetica, noi dobbiamo stare al governo per fare questo, per le nostre imprese, per l'autonomia, per i territori, per dare fiato ai nostri comuni, perché la signora Maria che non arriva a fine mese possa farcela, perché i nostri quartieri siano sicuri, cioè, dobbiamo avere al governo per questo, quindi dobbiamo avere le idee chiare. E secondo me dobbiamo continuare a rimanerci. Chiaro che rischi di pagare uno scotto? Sì, assolutamente sì, e allora dobbiamo essere bravi anche a comunicare le cose che facciamo, le tante cose che facciamo al governo, in regione, e dobbiamo riannodare questo dialogo con il nostro popolo. È facile? Sì, non è difficile, basta che facciamo un'analisi, tutto qua. Senta Marcato, secondo lei, o perlomeno i maligni, forse c'è anche del vero, perché quando la voce è insistente qualcosa di vero c'è. Diciamo che non c'è un grande amore tra Salvini e Zaia, ci sono i salviniani e i zainiani. E oggi Zaia in Italia è il governatore, o il presidente. A me non piace chiamarlo governatore perché non è i governatori solo in America, non in Italia, però bene, qui lo chiamiamo governatore. Il presidente della Regione Veneta è amatissimo in tutta Italia e Salvini è un po' in fase calante. Secondo lei questo rivoluzionerà gli equilibri all'interno del partito? No, secondo me no, perché fanno due lavori completamente diversi. Cioè il lavoro del segretario è un lavoro ingrato. E dopodiché anche a tutti quelli che mi dicono, che mi danno lezioni, bisogna cambiare Salvini, io dico sì, ma guarda, se voi avete qualcuno che ha la capacità di comunicare che ha Salvini, che ha la passione che ha Salvini, che ha la voglia di farsi 40.000 chilometri all'anno, al giorno, dormendo quando capita, che ha la voglia di stare sotto i gazebo con i militanti, di bere l'ultima birra con i militanti dopo aver fatto l'ennesimo comizio in tanta malora alle 4 di mattina. Se troverete così, facciamo subito un talent show e troviamo quello che... Beh, lei è più o meno simile, insomma. Sì, ma è difficile, cioè questo vuol dire è difficile. Ho detto se ne trova un altro, ho fatto una provocazione, ma capito? Non so se io sarei in grado di fare una cosa. Non ho detto che lei che voi testa, passione, cuore e gambe. Per fare il segretario, voi testa, passione, cuore e gambe. Non so quanti abbiano tutte queste caratteristiche insieme. Perché, cioè, Marcato la tu mia... devi dire mi faria. Sì, intanto ciapa la macchina e fai 7-8 comizi come li fa lui. Adesso, insomma, basta andare fuori a sentirmi, non so, proprio freschetto. No? Facciamo 4, 5, 6 comizi al giorno così sotto il sole, ci facciamo le foto, stringiamo le mani, ascoltiamo l'ennesimo cittadino che alle 11:30 di sera, dopo che ti sei dai 5 categorie la mattina, ti racconta i suoi problemi e lui lo ascolta. Troviamo un altro così, no, perché tutti bravi. Ho semplificato, ho fatto un esempio che lei... No, ma non dico a lei, ma dico a tutti quelli che le avevo fatto un apprezzamento. Le avevo fatto un apprezzamento. Detto questo, semplicemente... No, ma io accetto l'apprezzamento. Ma io dico, però il vero dato di fatto è che tra Salvini e Zaia non c'è un grande amore, insomma, questo è indiscutibile. Ma allora, anche qua, che c'è questa narrazione,
Per cui, come dire, No, che non i soggetti politici noi li identifichiamo come rapporti personali, cioè sono figure politiche che sono completamente diverse. Io che li conosco bene entrambi, so che entrambi hanno stima l'uno dell'altro, dopodiché fanno due lavori diversi. Avete mai sentito una parola pubblica di Salvini contro Zaia o di Zaia contro Salvini? No, era tutta sta roba che ora la mattina e sera che si batte come cacchi. Cioè, dov'è? Fanno due lavori completamente diversi. Cioè, pretendere che Salvini possa avere il tipo di consenso che ha, non la quantità, ma il tipo di consenso che ha Zaia, è pretendere una cosa che è innaturale. Perché, ripeto, il lavoro del segretario è un lavoro ingrato, lui deve prendere decisioni che accontenteranno lei, ma scontenteranno me e viceversa. Mi scusi Roberto, forse le ho fatto la domanda, non gliel'ho fatta in maniera chiara. Non ho detto sul consenso con il pubblico, ho detto il rapporto solo fra loro due. Ho detto solo esclusivamente il rapporto fra loro due. Io quando li vedo insieme vedo due persone... il consenso con il pubblico è un'altra cosa, il rapporto fra loro due, perché poi nella vita c'è la gelosia, c'è l'invidia, ci sono tanti altri fattori. Non ho detto che si ammazzano o che litigano, ho detto che sembra che non ci sia sto grande amore come dovrebbe essere, tutto qui, ha capito? Ma anche se non limonemo la mattina e la sera, lo stesso, cioè, mica dobbiamo essere morosetti, cioè in politica, se politica... Cioè io preferisco avere il problema di avere troppi leader che non avere neanche uno. Cioè, no, d'accordo. Abbiamo cavalli di razza, ma ben venga, abbiamo loro due, abbiamo Federico, ma meglio. Cioè, il nostro è un grande partito di forza perché a tutti i livelli abbiamo persone in grado di rappresentare il popolo. È meglio così. Cosa che non vedo in altri partiti, neanche del centrodestra, cioè una classe dirigente come la nostra non ce l'ha nessuno e io sono orgoglioso di questa classe dirigente. E ripeto, Salvini deve gestire un partito popolare, territoriale, nel momento più drammatico della storia del nostro paese. Ragazzi, a Vergine. Certo. Lei, secondo lei, ha fatto bene Salvini a entrare al governo? Benissimo. Da un punto di vista politico, malissimo, perché sapevamo di pagare uno scotto, ma lì ha dimostrato di essere un leader, pur sapendo, e lui è un uomo di grande consenso, pur sapendo che avrebbe pagato in termini di consenso, lui ha sacrificato una parte di consenso per un atto di responsabilità. Cioè, questo mi basta. Senta, prima di concludere questa chiacchierata, lei è anche l'assessore regionale, mi sono dimenticato qualche domanda sotto l'aspetto politico della difficoltà della Lega. Chiedo voglio dire se lei ha qualcosa da aggiungere in questo senso su questo momento delicato della Lega, definiamolo così, va bene. Abbiamo detto tutto, quindi attendiamo i congressi che arriveranno sicuramente nei prossimi periodi rapidi e questo potrebbe risolvere i problemi che ci sono, quel malumore che c'è all'interno della Lega. Senti, invece lei è assessore, ovviamente ha un assessorato importante in regione, lo sviluppo economico, l'energia e tant'altro. So che avete delle iniziative, vuole raccontarcele? Beh, guardi, siamo reduci, ieri abbiamo approvato la legge regionale sulle comunità energetiche. Ne vado particolarmente orgoglioso. Uno, che è stata approvata all'unanimità, cioè tutto il Consiglio regionale, maggioranza e opposizione, hanno approvato questo testo normativo. È una bella soddisfazione quando tutti... No, è una soddisfazione enorme, perché io come giunta, come assessore all'energia, avevo proposto un progetto di legge. Poi uno l'aveva proposto Lorenzoni, che noi qua a Padova conosciamo bene, e un'altra proposta di legge l'aveva fatta la Guarda, che è un'altra consigliere di minoranza. Siamo andati in commissione e io ho detto, ma perché, visto che stiamo parlando di energia in un momento drammatico per il Paese, e stiamo parlando, come dire, della carne viva dei nostri cittadini, non possiamo fare ritiriamo tutti e tre i nostri e ne facciamo uno che sia la sintesi dei tre. Abbiamo lavorato tutti su questo e alla fine è stato presentato una legge che riguarda le comunità energetiche. Allora, questa riguarda la promozione delle comunità energetiche. La comunità energetica in realtà è una struttura, è una possibilità che un condominio, un'area residenziale, una parte di area produttiva, di area commerciale, di area industriale, può adottare per diventare autosufficiente da un punto di vista energetico. Allora abbiamo approvato una legge che promuove le comunità energetiche e io ho messo nella nuova programmazione
comunitaria, ho messo 10 milioni per contribuire alla costruzione di queste comunità energetiche. Perché l'ambizione grande che ho io, che abbiamo insomma in Regione, attraverso anche il piano energetico a cui stiamo lavorando, è che il Veneto arrivi ad essere autonomo dal punto di vista energetico. Sarebbe per me la più grande vittoria da uomo politico che posso avere, tenendo conto della contingenza in cui siamo messi oggi, insomma. Però insomma, se il buongiorno si vede al mattino è un bel giorno. Ieri è stato approvato questo all'unanimità e questa volta la classe dirigente del Veneto, maggioranza e opposizione, ha dato prova di grande responsabilità, di grande intelligenza. Ecco, sotto invece l'aspetto lavorativo e industriale, mi sembra che tutti dicevano durante il Covid sarà un fallimento, invece un po' mi sembra che di ripresa ci sia. No, guardi, allora, si lamentano tutti di mancanze di personale, mi sembra dal barista all'azienda Gardaland, si lamentano a EasyJet, si lamentano tutti di mancanze di personale, però mi sembra che un po' di ripresa ci sia, dico una leggera ripresa. Ecco. No, guardi, allora, il 2021 l'abbiamo chiuso con la crescita dei PIL più alta d'Italia, Veneto, e con il tasso di occupazione più alto d'Italia, Veneto. I primi 6 mesi ci raccontano la stessa cosa, cioè noi abbiamo la crescita dei PIL e il tasso di occupazione più alto d'Italia. Quindi il Veneto ancora una volta riesce a reagire alle crisi in maniera robusta e muscolare. È del tutto evidente che la ripresa che abbiamo nel 2022 non è quella del 2021. Questo perché purtroppo la crisi energetica, il rincaro delle materie prime e la guerra, ci mancava solo quella, evidentemente non aiutano. E quindi bisogna lavorare su questo, bisogna lavorare nei scenari internazionali con le diplomazie per far chiudere quanto prima questa guerra, prima di tutto per le morti e i feriti, ovviamente, e poi per i riverberi che hanno anche a livello economico. E dopodiché bisogna lavorare molto, noi stiamo lavorando con il PNRR e con i fondi comunitari, proprio per dare prospettive di rilancio a questo Veneto. Io sto lavorando molto sul tema energetico anche con l'idrogeno. Guarda, la settimana scorsa abbiamo presentato questa nuova rete innovativa regionale sull'aerospaziale, perché io vorrei tanto che il tema dell'aerospaziale diventasse uno degli elementi di forza, di traino dell'economia del Veneto, assieme alle nostre università e alle nostre grandi imprese che abbiamo su questo. Stiamo lavorando su più fronti, cioè il Veneto ha dimostrato di essere grande, io lavoro perché questo sia ancora più grande. Senta, è marcato la guerra, sembra che non termini in maniera oggi per domani, anzi sembra che avrà tempi lunghi, e questo vuol dire crisi per l'Europa sotto un aspetto alimentare, sotto un aspetto ovviamente anche di gas, sotto un aspetto di fornitura dell'acciaio, sotto un aspetto generale, oppure ci sta studiando anche a un rimedio per questo? Allora, sono vere tutte e due le cose. Se la guerra non finisce, e comunque lascerà macerie, non solo macerie che noi vediamo, ma macerie economiche, politiche, sociali, se noi non riusciamo a chiudere questa brutta faccenda, grave situazione in tempi brevi, questo potrebbe diventare un problema endemico per tutta l'Europa, ma oserei dire per tutto il mondo, ma soprattutto per l'Europa, che è un po' la parte più fragile, diciamo, fra i vari continenti. E quindi bisogna lavorare su due fronti, uno nell'emergenza, ma bisogna lavorare anche in prospettiva, cioè se questa guerra, come dice lei giustamente, non finisce domani, possiamo trovarci impreparati, dobbiamo equipaggiarci anche nell'eventualità drammatica. Lo state facendo? No, deve chiederlo ai nostri capi di Stato. Secondo lei, visto che... Insomma, un'accelerata servirebbe, l'Europa la vedo un po' timida. Pensi, ieri sera ero a cena fuori e io sono curioso, ero con la moglie tanto per essere chiaro, no? Ed è venuta la cameriera che serviva e gli ho chiesto, perché parlavo di dov'era, e questa ragazza ha 21 anni e 11 anni che è a Padova,
e quindi parla benissimo l'italiano, non sembra nemmeno, e mi ha detto sono quasi di Mosca, ma l'ha detto in una maniera, si vergognava di dire che era di Mosca, quindi capisco anche l'imbarazzo dei russi che vivono in Italia in un momento un po' particolare, quello che sta accadendo, che cercano di non riconoscere, di non dire che sono di quella nazione. Ma è sbagliatissimo. È sbagliato, certo. È sbagliata anche la reazione che ha avuto l'Occidente nei confronti dei russi, cioè, Certo. quando ho visto che hanno tolto l'artista russo, Dostoevsky, cose drammaticamente ridicole. Cosa c'entra questa con la decisione di un'autarca che è plenipotenziario? Perché poi non è che Putin chiede al popolo cosa fare, Putin decide e invade un paese. Appunto. Quindi cosa c'entrano i russi con le decisioni sconsiderate di Putin? Una delle ultime volte ci vedremo prima delle vacanze, andrai in vacanza quest'anno oppure... Sì, ahimè, come sempre ad agosto, perché ad agosto va a mare o montagna? se posso mare, sempre mare, acqua, mare, vuole caldo, mi piace stare in acqua, là, mi piace stare là, mi rilassa. In Veneto o in giro per il mondo? No, beh, se è Veneto, se non è Veneto, se stacca il Veneto. Non... Basta rimanere in acqua. Sì. Va bene, quindi le auguro davvero buone vacanze, buon lavoro anche Grazie ovviamente mille. sia all'interno della Lega sia all'interno ovviamente della Regione, perché lei ha molto da fare, quindi davvero un grande in bocca al lupo. Grazie di essere stato in questa puntata Roberto Marcato. Noi andiamo in pubblicità, poi al rientro parleremo di quel famoso episodio che è accaduto nell'ultimo giorno della campagna elettorale con Antonio Dodi, e tra poco.